Bello a tutti ragazzi, io sono Ant e oggi siamo su Fortnite, prendiamo su avviare Ragazzi, siamo su Fortnite, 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 ragazzi, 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 oggi siamo su Fortnite Fortnite, un hamburger, non si mette nemmeno in carica La pace 7.20, quindi ragazzi, è scomparsa la scritta, salve al mondo Ma che bello, no, ma, eh, battaglia reale, schiacciamo X, X, schiacciate sempre X Ragazzi, X Ah, ragazzi, granata congelante Ma che bello, io ce l'ho già Ragazzi, io ho un negozio, ce l'ho già Ragazzi Rivello 54 Ma che bel troppo Ecco, schiacciamo subito su Ah, via, singolo Gioco Ragazzi, bel troppo, anzi, ragazzi, mettiamo questa bella figlietta che si si va giù Belli occhiali Anzi, anzi, mettiamola star della stagione 7 Ragazzi, la Lynx, la più bella fra tutte Ecco il suo ballo più bello di ogni cosa Il reghiacci che tiene nulla, sta per cadere E sotto c'è scritto A9, A8, B9, B8 Cos'è? Matematica? Beh, ragazzi Ma che bella Guardate, guardate Guarda che bella C'è un altro pezzo di mappa là in fondo Proprio Bello Ma è gelato? Cos'è? Il cubo di Kevin? Non è nemmeno un cubo È una cosa che tiene in mano Come fa? Capito che tiene in mano Scusa Ma che bel pesce Vi guardate Ha lo stesso piccolo Oh, copione Ha lo stesso copione Ha ha, io sono a livello 100 Voi non lo sapevi Ha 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 incominciato la partita Allora Dove ci buttiamo? Rampe Anzi Ragazzi Servete Dove ci buttiamo? Pinnacoli Pinnacoli perché Eres una città Muuu Favolosa Buttiamoci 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 Che bello che sei Guarda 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 Ma no Tu vai a sponder Non me ne frega Alla cabal Quante persone Ma io Io sono l'inx Sono la più bella Della stagione 8 Nella stagione 7 Ragazzi Noi Andre Pomba Ah non cecchino È meglio Cecchino tutti Infilo in cuo Scherzo No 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 Uh uh vi amo Ma vi scopo Allora Andiamo Ma che c'è Ma che c'è Ma un altro cecchino Potevo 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 Cercarlo Casa mia C'è chi Lo infilo a tutti Ciao la lunga Ciao la lunga Soimu Fuck Soimui Favoloso Una trappola Troll Facciamo troll Paff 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 Ehi zombie I zombie che Ehi zombie Io non fino anche ai zombie Un'altra cassetta Vediamo cosa c'è Dentro sta cassetta Cerca Ma me lo vogliono Proprio filare C'è da assalto No Ecco qua Deltaplane Dieci deltaplane Raga Ma nemmeno un po' Fuck Uh raga Pumpa Mitraietta La tenda Fuck You Oh ma che c'è Rosschi 99 Che cacchizze Ragazzi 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 Sono morto a casa di Nabbo Non aveva la skin Raga Allora Adesso Vediamo un po' Lo shop Ragazzi Dopo lo shop Vedremo Che bello Ma non me ne fai cadere Ma che bella Dai brividi I brividi ce li ho già io Allora Malcore Anch'io sto male Ma Malcore Ma Ma che bella faccia Questo qua Shogun Shotgun È uguale Come io l'ho shotto Lui ci shotta No no ho paura Mi shotta l'account Allora Serbatorio d'aria Eh dov'è l'aria Ah ma è lì dentro Ma che Ma che bel granchio Guarda guarda È verissimo Sto granchio Cosa ho visto È animato Ma è solo un ballo Non si è animato Ma che bel piccone Proprio degli spaziali Dorso Stai solo muovendo le braccia Come fa ad essere un dorso Iperplano Iper Ma non è nemmeno epico Rinnegato Non comune Ah non ti vuole nessuno Si solo rossa Però con delle cose Molto belle Comunque Questo qua non mi fido Malcore però Questo qua non voglio più aprirlo Perché Shogun Magari mi shotta l'account No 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 Tanto i diali mi schia Rade ghiacci Rade ghiacci Zenith Guarda Guarda che bello Poverino Questo Questo qua è quello che mi taglia il giardino Vedete Mi ha tagliato il giardino per Per vent'anni o di più Guarda come è diventato Poverino Ha dormito Sempre lì Poi Carburo Questo qua sono io quando ero giovane Il visitatore Questo qua mi visitava sempre La Lynx La mia ragazza Polvere Mia mamma Percussione sembritale Mio fratello Caposquadra Oh Cristo Calza maglia Proprio Oh Cristo Poi Sto robo qua I pirati Carai Questo qua Oh Cristo Agente ribelle Proprio questo qua Va da Star Wars Guardate che Erco valeno Valore Questa vale proprio Era da stagione 4 Siamo da stagione 7 La userò tutti Perché vale Omega Oh Cristo Sergente Brum Oh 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 Sergente Si vede un po' che sei Arrugginito Ma Proprio Proprio Sei proprio Bellissimo Oh Cristo Specialista Hai fatto tutte le missioni Tutte le missioni Guardate Tutte le missioni E grazie a lui Che ho fatto Non me ne frega Proprio tutte le missioni Lui mi ha fatto Tutte le missioni Tecnica Si è proprio Che sei tecnica Cos'hai giocato A Splatoon Stato qua A Splatoon Leggende di montagna Trog Sto qua laga E' proprio E' lui che ha congelato Questo Poverino Ti meriti la vergogna Zoi Ma Si è fatta la tinta Ma qua A quanti anni Si è fatta la tinta E Leader Squadra Blue La sorella Di sta qua Si ma Come fa a esistere Se è blu Ed è blu anche questa Oh Cristo Ora Cubo di ghiaccio Vediamo I nostri dorsi Mantello di ghiaccio Che si stomba E attraversa L'attrazzatura Spazio Proprio Spaziale E' proprio Allo Allora Bisogna Mettere Questa Mettiamo Mettiamo Questo Spaziale Detto E Quindi Mettiamo Anche Questo Di missioni Quindi Spaziale Vediamo Poi C'è questo Borse di zai Poi Catalizzatore Proprio Guarda che bello Questo Oh Cristo Questo qua Questa qui Questo qui sono io Quando non mi prepara La nutella Mia mamma Standard Proprio guarda Standard Questo qua Proprio guarda Guarda il cecchino Questo qua Vedi Quello lì Il cecchino E dov'è che si carica In mezzo alle gambe Questo secchio Questo qua Non è un secchio È un dorso Aremo Cos'è Ce l'hai troppo Beh Devi trovare una Fica A te Regalo Guarda Un'arma Proprio Io Ho 13 anni Voi proprio Un'arma Io Sì Sì Grazie Mantello Proprio guarda Batman Il top Guarda Proprio È top Guarda È epic Non è leggendario Amirex Sembra un nome Egizio Borsa di escursione Ma Se Sembra Fatto dai computer Ghirlanda Tattica Guarda C'è proprio Un po' Qua Tattico Allora Qui ci c'è Spettro Proprio Uno spettro Questo qua Guarda Te lo infilo Tutto Assalto Guarda Guarda Sembra veramente L'assalto Il fucile d'assalto Che bello Tutto qua raga Che bello Quindi devo usare Questo è il mio controller Guarda Proprio a forma Di controller Graffio Ma è un piccone Abbumele Qua Poveri pesci Ascia congelata Dente di secca Ah Quindi le serie Te le fai con Questo Piccone Tipico io Viticcio Ma che bella Pianta La fatta Mi hanno Uraga Guarda Proprio un uraga Questo che è il dominatore Degli uragani Poesito Poesito No no Non voglio Leccale Oh Non voglio Leccare Non posso E comunque Via questo Via questo Ah no Ho aggiunto La musica Viccolo reale Ma che bello Mi guarda però Che bello Questo qui se noia Si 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 Spina dell'inverno Dell'inferno No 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 Ragazzi Proprio bellissima Stata stagione Perché A parte A parte che L'unica cosa bella Di questa stagione Una bella Non lo copre Stato Delta plan A parte che la cosa più bella E Questo Bellissima Stagione Proprio bellissima Mi casa Mi casa Quindi No Non voglio Qui c'è il malcore Quindi Però non voglio andare su shock E abbiamo shot All'account All'account